Ecco, non l'avevo capito. Bene, bene, bene. Quella si deve rompere, bene. La spada si deve rompere. Bene, ascolta Alberto. Bene, bene per la notizia. Ora sto riprendendo il maggio dell'uccello. Bisogna che ci risentiamo fra tre orecchie, ok? Ok, ciao, ciao, ciao. Pronto? Brevemente per inquadrare la tradizione del bruscello, è un canto carnevalesco. In provincia di Arezzo si fa il bruscello l'ultima domenica di carnevale, detta la domenica di carnevalino. Praticamente era una compagnia che prima girava tutto il paese, quando aveva girato il paese andava nella piazza principale su un palco di neve e lì faceva questa rappresentazione e poi passava con un corbello, con un cesto a chiedere le offerte alla popolazione. Un rito di passaggio della comunità per cui l'inizio di una nuova annata, era un anno di, come dire, augurava speranza, augurava fortuna alle persone. Anticamente addirittura il poeta del Bruscello, figura che oggi si è persa, la reinseriamo oggi noi per la prima volta, veniva caricato su un somaro e veniva portato da casa fino alla piazza del palco e mentre passava benediceva la gente. Questo lo racconta il Toschi, che succedeva alla fine dell'Ottocento. L'opera che vedete oggi, noi siamo a Rangendo, è stata scritta martedì scorso, per cui non ce l'abbiamo a memoria, infatti abbiamo sgobbo, e non abbiamo ancora i costumi, perché un po' di tempo per fare costumi medievali ci vogliono, per cui insomma gradiatela lo stesso. Grazie. Yeah.
quanta questa gente quest'oggi sono in veste da poeta per rallegrare certo questo ambiente. Fortuna che non sono analfabeta, se il cielo di lassù un po' ci sente, spero che il buon Dio non ce lo vieta. Fare un bruscello qui è cosa normale, sperando non ci mandi un temporale. È una tradizione certo orale, il canto che io faccio all'improvviso. Spero che all'orecchio non faccia male, che spero nella bocca venga un sorriso. Io vado un su e giù per lo stivale e spero di vederlo al paradiso. Intanto qui parliamo della pia, voi seguite se volete questa scia. Cantare qui è la passione mia, che della musa io sono figlio. Spero di venirvi a simpatia finché non vi viene uno sbadiglio. Oppure a chiedere scusa è cosa mia, mi metto certo io in un nascondiglio. Se poi sbagliamo sarà un po' la stessa, sbaglia anche il prete quando dice messa. Noi siamo tutti qui certo per scommessa, cercando un po' di farvi divertire, di stare un po' due ore una promessa, che questo teatrello costa due lire, venne fatto in un autorimessa e spero si faccia ancora nell'avvenire. Fortuna che la testa un sa di legno, cercate di ammirare il nostro impegno. Se di cantare il cuore nostro è degno, si continua qui con questo fiato. Seguiamo allora certo il disegno e non più il canto improvvisato. Seguiamo allora certo il disegno che i padri nostri ci hanno tramandato. Perché la pia dei Tolomei è tradizione e noi gli daremo certo giusta dizione. Non voglio farvi entrare in confusione, ma cantare qui è un'atmosfera. Potrei stare qui a buon ragione, perché potrei arrivare fino a sera, ma sento di lontano un acquazzone. La gente di ascoltarci qui ci spera, e se qualcuno non vuole aggiungere niente, facciamo sentire la pia a questa gente. La storia comincia a Siena, quando Nello, marito di Pia, deve partire per la guerra. Prima di partire saluta la moglie e la affida
alle cure dell'amico fedele Ghino di Sacco. Negli anni che De Guelfi e Ghibellini repubbliche a quei tempi costumava, batteano i cortonesi e gli aretini, specie d'ogni partito guerreggiava. I pisani battean co' fiorentini, Siena con le maremme contrastava, e chiusi combattea contro Volterra, non vi era posto che un facesse guerra. Un signore di Siena che non era, che della pietra vien chiamato Nello, sposò la Tolomei onesta e sgherra, e un giusto matrimonio passò con quello. Nativa e pia della senese terra, Pietro diletto è il suo carnal fratello, e l'altro è Ghino, che adesso io vi dico, che Nello lo tenea fedele amico. Cara consorte, faccio il mio dovere, bardo il cavallo e parto coi soldati. Non farti soggiogar dal dispiacere, sconfiggeremo presto gli assediati. Ho detto a Ghino di farmi il piacere, come fanno gli amici più fedati. In questi mesi che con me non sei, di vegliar su di te come io farei. Poro mio caro, porterò nel cuore questo momento finché tornerai. Precheremo oggigiorno il buon Signore, perché con il tuo aiuto vincerai, e tutta Siena ti renderà onore per il servigio che adesso le fai. Non sarò solo, perché il tuo pensiero mi sarà scudo più del mio cimiero. Vai pur tranquillo, amico mio fedele, leva da questa testa i tuoi pensieri. Penserò a tutte quante le catuele, terrò la larga ladri e forestieri. Io terrò forte nell'onda crudele, di picche di cavalli alla barredieri. Senza pensieri vado alla conquista, e in cena gli occhi miei son la tua vista. Così Nello parte per la guerra e Pia resta sola a Siena. A quel tempo non si scrivevano lettere a casa, o almeno non così frequentemente. A portare notizie sulla guerra a Pia è suo fratello Piero, che ogni sera si intrattiene in conversazione con la sorella presso il pozzo nel cortile della casa di lei. Le nottate del marito prive alla disperazione m'hanno condotta, ma lo ringrazio l'amore di Dio, e quanto Mamanello lo amo anch'io. Le tue parole porterò d'Annello, ti sarà forza nella dura lotta. Divento va ogni giorno a questo a quello, quale consorte fedele e incorrotta. E pensa lungo l'elsa il suo pomello, il nome tuo inciso in quella doppia.
e con il suo nome in bocca nella mischia, la vita sua con gran coraggio arrischia. Ghino, mosso dalla passione, prova a sedurre Pia, ma lei fedelmente resiste e si nega ad ogni corteggiamento. Ci pensi, Ghino, forse di già è morto e tradimento non faresti alcuno. Alla famiglia non faresti torto e il nostro amor non verrebbe nessuno. E se tornasse io con passo accorto, indietro mi farei è opportuno. Anche la donna ha qualche diritto, io sono un galantuomo e starò zitto. Cara fanciulla, scorgo nei tuoi occhi che piangi spesso per il tuo consorte. Vedo ogni giorno in chiesa ti inginocchi pregando che sia salvo dalla morte. Ti mancano certo i suoi pensieri, tocchi, possenti tutti, mancano certo i suoi possenti tocchi, aprimi alle tue dolci le porte, cessiamo per un po' di stare soli, lascia che questa morte ti consoli, no, lascia che questa notte ti consoli. Bravo. Allontanati tosto scimunito, io mi chiamai fedele sull'altare, mi meraviglio di codesto invito che in questa casa mi venisti a fare. È inutile che ti mostri sbalordito, saprò io come fartela pagare, manderò a dire tutto quanto anello per bocca dello mio caro fratello. Ma il piano di Pia non funziona. Quella sera stessa si sparge la voce che la guerra è perduta e gli armigeri rientrano in Siena sconfitti. Ghino alla notizia si precipita incontro Annello per calunniare la moglie e prevenire la sua denuncia. Ghino di Tacco, livido per il rifiuto subito, convince Annello a non farsi annunciare e lo conduce in un angolo nascosto del suo cortile, dal quale, col favore della notte, può vedere Pia intenta a discorrere con un uomo che Annello non riconosce come suo cognato, scambiandolo per l'amante della moglie. Saluti a te, onorevole guerriero, se so che pugnasti acerrimamente in casa da prefetto e da scudiero, ti feci in questi mesi attentamente. Più volte Pia ha incontrato uno straniero, con quelle conversò languidamente. Se in silenzio dietro a me verrai, nella tua corte entrambi li vedrai. Cosa mi dici? Credere non posso a queste tue parole scellerate. Più volte credi il mio piede ho mosso per ispirar da dietro le inferriate. Il disonore te costa
cascato addosso di più alle mosse sono chiacchierate in tutta Siena da diversi mesi. I tuoi parenti vengano vilipesi. E l'undici di notte quasi gli era, in guardia se ne stava Chino e Nello. Si sente per la strada un di carriera, poi la corda tirò del campanello. E Pia in veste bianca va leggera, consueta di aprire al suo fratello. Capitan contro i guelfi e fu guerriero, quest'ugo detto ma il suo nome è Piero. Notizie ti porto stasera, esercito sortito perditore. Rientra nelle mura la bandiera, di sangue piena e colma di dolore. Cavalca Nello con la ghigna nera, col capo chino e con pessimo umore. Ma io saprò addolcir la mara sorte, stringendola al mio seno molto forte. Sappi il demonio per amara sorte volle superbo fare capolino, tentando spesso dentro questa corte le carni indebolite del buon Ghino. Ma ho resistito per l'amor che forte nutro per Nello e per il mio destino. Proprio i tuoi abbracci nelle notti scure cacciavano il demonio e le paure. Pur non sentendo quel che va dicendo, poi tu vedere tra l'ombrosa frasca con egli il cuore se la sta stringendo, e come nella trappola la casca. Io vedo tutto e tutto quanto intendo, tra pochi due sarà nella burrasca. La spada ora sguaino e la decollo, solo così l'onore mio satollo. Non arprettarti, non ti avvicinare, sarebbe una corsa, una scarsa punizione. Se la tua moglie venisse a mancare, senza nemmeno un poco di passione, lasciala in vita che possa pensare ad ogni sua peccaminosa azione. L'amante infine lascialo partire, l'amore è una colpa da perire. Fedele amico, devo dar ragione alle parole che col cuor m'hai dette. Finito il tempo della compassione, per chi di farmi onta si permette, la voglio condannare alla prigione nel mio castello tra le brulle vette, e sola morirà come s'addice a un'ignobile donna traditrice. A quel punto Nello rientra in casa festevolmente accolto da Pia. Tuttavia l'uomo si dimostra gelido e silenzioso, lasciando in ambascia la moglie, alla quale comanda di preparare l'occorrente per andare a caccia l'indomani. Nello tira la corda e non abbada, da
alla rabbia strappò fune e catene, e via dicendo che sonata rada, questo gli anello mio l'amato bene. Ricorsa l'apre lui scotea la spada, che di sangue bilioso ha piene le vene. Entrano nel palazzo, ai chiarirai, via te l'abbraccio e lui non parla mai. Mio caro Nello, finalmente è giunta l'ora felice che ci rende uniti. Voglio baciarla, la tua faccia smunta, e scaldare i tuoi piedi infreddoliti. Quando l'alcova avremo raggiunta, posa tollare tutti i tuoi appetiti. Allontanati svelta, alle mie voglie serve ogni cosa, meno che una moglie. Marito mio, non essere scontroso, alla sconfitta non pensare ancora. Adesso nel tuo talamo amoroso la puoi passare qualche bella ora. Ho soltanto bisogno di riposo, perché lo vedi è già tarda l'ora. Prepara due cavalli e la bisaccia, domani all'alba ce ne andremo a caccia. All'alba i due partono per andare al castel di pietra, nella Maremma. Nello continua ad essere agile con la moglie e, appena giunti al castello, comanda la cena e si ritira per la notte. Prima che l'alba spunti, prende i due cavalli e riparte per Siena, affidando al castellano la sorte di Pia. Intendi bene queste mie parole, non esca Pia da queste quattro mura. Non le si faccia far quello che vuole, la punizione deve essere dura. Nessuno entri ad eccezion del sole, ed il paletto stia alla serratura. Se a quel che dico non obbedirai, dalla forca anche tu ciondolerai. Al suo risveglio Pia, non trovando Nello, si preoccupa e chiede informazioni al castellano, il quale la informa delle regole imposte dal marito. Ecco che il chiaro dì non è lontano, Pia si risveglia e va per abbracciar Nello, e sente vuoto dove mette mano. Poi apre gli occhi, non vede il mantello. Disse: o destino, o suolo, mare e mano. Non vede più le scarpe né il cappello. Presto si veste, sospirando, esclama. E a voce forte il castellano chiama. La macchina io non me lo mangio. Ora mia non possiamo uscire e ricevere vite al castello. A queste leggi dobbiamo obbedire, come già comandato al vostro Nello. Non dirmi questo, mi sento morire, perché devo soffrir tanto flagello? Perché la volontà di Nello è questa, d'obbedir. Soltanto noi ci resta. La prigionia di Pia dura molti mesi, durante i quali prega più volte il castellano di farla uscire, a prendere almeno un poco d'aria e a parlare con Romito, che le aveva dato un bicchiere d'acqua durante il viaggio con Nello. Il castellano, dopo mesi di insistenze, mosso a compassione per la povera sciagurata, accondiscende alla di lei richieste e, sotto stretta sorveglianza, la conduce dal Romito, gentile, al quale ella confida le sue pene.
egli la esorta a pregare ed accettare la volontà di Dio. La pena che mi dà questo tormento la può capir soltanto chi è innocente. Nessun può dir che il mio comportamento abbia fatto del male a della gente. Mi tocca di subire un trattamento come fossi la peggiore delinquente. Ma la rabbia non so come sfogarla, perché nel mondo più nessun mi parla. Dopo diversi mesi, Ghino e Nello si recano a caccia. Durante la battuta, Ghino viene ferito da un cinghiale e, vedendosi ormai in procinto di morire, confessa la sua calunnia all'amico, il quale, preso da rimorso, cavalca verso il castello di pietra per abbracciare e liberare la moglie. Gentil Romito, sono poveretta, qua confinata, senza una ragione. Ingiustamente mi sento negletta, niente placa questa mia passione. Io sento che la vita mi rigetta, in niente ormai trovo soddisfazione. Siamo strumenti del voler di Dio, pregate tanto come prego anch'io. Amico mio, la vita mi abbandona, mi tocca salutare questa terra. Se è vero che ogni cosa si perdona, sappi che l'alma mia colposa erra. Nel petto mio rimorso già risuona, io fui che ti tradì lungo la guerra. E attenti alle virtù di Pia, ma lei fedele mi scacciò via. Focoso cavalier, cessa il galoppo, alla giustizia piega i tuoi ginocchi. La verità sortire tardo troppo, e della morte ascolta ritocchi. Chiedo che in gola un ingombrante groppo, da mare lacrime ti bagna gli occhi. La pia aspirata è in grazia di Dio, e ti perdona per tramite mio. Riguardo a Dino nell'eterno oblio, verrà dalla giustizia collocato, ed il suo calunnioso starnazio di monito ti resti sciagurato. Solo rimani con un triste addio, senza né moglie né amico fidato. Bisogna che perdiate tutto il vizio di giudicare con un solo indizio. Nello riparte con il genitore, a gran carriera come fosse gara. Si avvicina laddove c'è l'albore, di lumi contornata era la bara. Fermate, disse Nello, per amore, che dentro qua c'è la mia gioia cara. Alza la coltre alla bara per via, e vede morta la dolente Pia. Poi... Bravo, bravo. Poi l'abbraccia e dice, moglie mia,
chissà quanto fu lungo il tuo dolore. L'anima tua alla Sant'Ara sia, in braccio dell'Eterno Creatore. Poi quella si ricopre e vanno via. Nello si sviene e piange il genitore. Termino il canto e chiudo i versi miei della dolente pia dei Tolomei. È finito il bruscello, miei signori, l'abbiamo cantato come si è potuto. Di bruscellanti ce n'è di migliori, ma di quelli nessuno vi è venuto. Vi saluto e vi rendo giusti onori, ma di insegnarvi, amici, ho ritenuto che l'amicizia è come il vino d'ora, il tempo la fa, aceto la migliora.